Ragazzi ora non si scherza più Ora non si scherza più ve lo dico io, ve lo dice sottoscritto Voglio vincere un bel game ragazzi, un bel game voglio vincere Un bel game con tante kill Un bel game con tante kill Ragazzi se mi sputano in un occhio sono morto Oh poverino mi dispiace bomber Un po' litigato coi tasti eh Dai ragazzi un cazzo di medikit Ando anche molto veloce Forza Dai che devo andare a pushare quelli là Vaffanculo Quel bastardo che mi ha fatto quel danno là Non mi è piaciuto raga Inutile che mi curta tanto 75 di vita ragazzi Ormai non serve più un cazzo Dov'è che è il tizio? Qui nascosto, guarda che mi fa cagare addosso Dai e dai e gabbo Ok Impressionante come il gioco non voglio darmi gli scudini eh Ok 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 Ragazzi ma Quanti Vabbè Sto giocando di merda Sto giocando veramente di merda raga Anche quando ho distrutto tutto Vi stavano sul cazzo Si è difficile Ma ragazzi ma vedete che gli scudini non esistono Non esistono più sto gioco di scudini raga Embracing really? Si strana che non abbia preso una trappola Comunque Mi sa che non sono finiti eh Raga Eh lo so rimango senza Rimango senza materiale What the fuck Questo me lo prendo così non lo prendono loro Ragazzi lo ho aperto L'ho completamente aperto raga E c'aveva mille di legna questo Ragazzi io sono carico Come vedete sto correndo come un forsennato Cambiamo zona va Mica sono già i 22 questi Che fa un suono bellissimo raga eh Comunque Ragazzi ve lo sento C'è c'ho quella vibrazione nel perineo Che farò una bella partita E posso portarmela a casa L'ho rischiato un botto raga Pinnacoli ma ne sono uscito indenne Voglio passare per Pleasant Park Comunque questo pompa ragazzi È lo gnasher Di Gears of War Con pompa meno agitata ecco Fortissimo Se sei proprio attaccato raga Gli devi proprio andare in bocca eh Sì ma ragazzi ma i nemici dove sono? Non è che voglio fare delle kill Eccole la 1 Perfetto Non c'ho la cattà Ma mi ha visto? No Non mi ha visto Ok Ok Vai spaccan'albero Sono carico raga Ho visto anche l'altro Adesso se c'è il cecchino Questo qua Devo colpire bene raga Non posso farmi vedere adesso eh Se lui qua adesso si ferma a cecchinare Ragazzi è finita Fermati Ti prego fermati Novanta Novanta Non Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Non ci credo raga, davvero. Sì. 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 Grazie a tutti